viaggiamo insieme nel bosco, per un silenzioso sentiero di muschio e d'erba. Ma io non potevo guardarti negli occhi. E tu non potevi guardarmi nei miei, perché il nostro dolore era tanto. Un po' di grigio sul tuo capo. Ed io, la larva di me stessa. Di che cosa parlammo? Del cielo, dell'acqua, di tutto, per nascondere i nostri pensieri. Poi, il tuo dono di rose selvatiche, messe sul tavolo a dar grazie alla nostra cena. Povero amore, con quanto coraggio lottavi a immaginare e rivivere un'estasi del ricordo. Allora, mi cadde il coraggio scendendo la notte. E tu mi lasciasti sola nella mia camera un istante, come facevi quando ero sposa, povero amore. Io guardai nello specchio e qualcosa mi disse: si dovrebbe essere morte del tutto quando si è morte a metà, e non fingere la vita, non truffare l'amore. E allora lo feci, guardandola nello specchio. Amore, hai mai compreso? Quasi la larva di una donna dopo il bisturi del chirurgo. E quasi un anno per recuperare le forze. Finché, all'alba di 10 anni di matrimonio, mi ritrovai quasi la stessa. Passeggiammo insieme nel bosco, per un silenzioso sentiero di muschio ed erba. Ma io non potevo guardarti negli occhi. E tu non potevi guardarmi nei miei, perché il nostro dolore era tanto. Un po' di grigio sul tuo capo. Ed io, la larva di me stessa. Di che cosa parlammo? Del cielo, dell'acqua, di tutto, per nascondere il nostro dolore. Poi, il tuo dono di rose selvatiche, messe sul tavolo a dar grazie alla nostra cena. Povero amore, con quanto coraggio lottavi a immaginare e rivivere un'estasi del ricordo. Allora mi cadde il coraggio scendendo la notte, e tu mi lasciasti sola nella mia camera un istante, come facevi quando ero sposa, povero amore. Io guardai nello specchio e qualcosa mi disse: si dovrebbe essere morte del tutto quando si è morti a metà, e non fingere la vita, non truffare l'amore. E allora lo feci, guardandola nello specchio. Amore, hai mai compreso?